amici youtube sono ben audace allora oggi warzone facciamo l'episodio 4 di warzone facciamo una singola come sempre vediamo questo sono le armi dovrei poi sbloccare arma nuova diamo un attimo che è la il ramo 7 beh cercare adesso ok ci siamo che si apre iniziare la partita 8,7,6 ok ci siamo oggi poi riprendiamo con pepino audaceo il portiere amasciato al real madrid soldato nemico in arrivo nemico in arrivo nell'area a tutti abbiamo il via libera pronti al dispiegamento accendere i motori tutti pronti tre minuti e si parte ragazzi ci siamo eccovi abbiamo il via libera warzone vi aspetta prendete le vostre cose tre minuti al decollo i nemici saranno ovunque le occasioni di scontro non mancheranno c'è il gas si avvicina rapidamente portarsi subito alla zona sicura arrivano dei nemici attenzione in alto siamo su old town eh tanti sono lì tanti là molotov traietto buono uscita automatico bombardamento al grappolo cazzo di munizioni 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 sopra cosa riusciamo a salire da lì pensione ma il lancio è ancora sopra gas in avvicinamento per me è come salirci sopra gas in avvicinamento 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 Sì, vabbè esserci l'altra scala di qua. Sì, vabbè esserci l'altra scala. Sì, vabbè. Sì, vabbè. Sì, vabbè. Mamma mia, vado difficilissimo ma l'ho fatta vincere. Gas in movimento. Vabbè. Vabbè. Salzi conclusi. Vabbè. Eh, non siamo rimasti tanti eh ragazzi, metà. Bella game questa. Attenzione. Accrozzando il tipo di là. Vabbè. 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 Sarà bello pieno ragazzi. Nooo. Assurdo. peccato peccato bella game la chi è a posto tra l'altro lui molto bravo c'è molto bella come come game questa molto bella forse è l'unica game bene c'è la miglior game che mi sia venuta meglio di world c'è la miglior game ci abbiamo il lunchman questo è il lunchman si è sbloccato il lunchman non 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 Magari possiamo provare a portare Anche qualche altro portiere Allora, bella a tutti Bermina audace